Settima corsa, una prova per 4 anni, vincitori da 3 a 8.000 euro in carriera, distanza dei 2.000 metri. Sono in 10, dietro le ali dell'autostart, in una corsa in cui è favorito Febo Spritz, numero 6 dello schieramento, e alternative, Futurity EK, poi Floyd, Fender Bay, Freya del Ronco, questi quelli un po' più attenzionati con la macchina che inizia a muoversi. All'1 Febe Wise L, Gennaro Pacileo, 2 Florida Wise L Claudio Monte, 3 Floyd Pietro Gubellini, 4 Filippo il Grande Simone Levakovic, 5 Futurity EK Alessandro Gocciadoro, 6 Febo Spritz Andrea Farolfi, 7 Fannigai TC Salvatore Valentino, 8 Freya del Ronco Antonio Greppi, 9 Fender Bay Luca Lovera, 10 Furio MTT Davide Di Stefano. Macchina che ha raccolto i concorrenti lungo la curva di destra, inizia ad accelerare, si ritrae dal 6 Febo Spritz. Macchina stacca con la velocità da parte di Futurity EK che prende la testa nei confronti di Floyd, rimane in seconda posizione, al largo Filippo il Grande, si imbocca la prima curva con Futurity EK che rallenta subito nei confronti di Floyd che rimane secondo, poi Filippo il Grande numero allo 10, scoperto, Furio punta in MTT, avanti squalificato. Febo Spritz che sul rallentamento della testa va all'esterno del leader, addirittura 16,8 a partire. Il lancio è stato veramente blando da parte di Futurity EK che una volta presa la testa poi ha ridotto subito drasticamente il ritmo. Seconda posizione per Floyd, di fuori Febo Spritz, seconda pariglia per Freya del Ronco, terza in corda è Florida Wise L, poi Filippo il Grande, ancora Fender Bay in quarta pariglia esterna. Addirittura 33 i primi 400 metri di corsa, non succede nulla. Futurity EK guida nei confronti di Febo Spritz al largo e di Floyd in corda. Piegata di destra se ne va ancora in 16,7 sul piede dell'1,23 al chilometro. Futurity EK in vantaggio, di fuori Febo Spritz in corda Floyd, poi Florida Wise L con accanto Freya del Ronco e quindi Febe Wise L con all'esterno Filippo il Grande. Alla retroguardia rimangono Fannigai TC con al suo esterno Fender Bay. Si continua ad andare pianissimo sulla curva di sinistra, quando Febo Spritz va ad apparigliare Futurity EK e lo fa un minimo accelerare al completamento della metà gara, passata in 1:21,6. Futurity EK al comando, al suo esterno Febo Spritz che ora un po' di pressione la mette, in corda rimane Floyd, pariglia Freya del Ronco, sotto alle tribune c'è un 14,5. 1,36 comunque per i primi 1.200 di gara. Futurity EK in vantaggio, Febo Spritz al largo, in corda Floyd, mentre in pariglia rimane sempre Freya del Ronco. Gli altri un po' più indietro con sempre terza in corda Florida Wise L. 14,7 anche la curva di destra, ora fa sul serio Febo Spritz che sopravanza Futurity EK e passa a metà della retta opposta alle tribune, in vantaggio Febo Spritz. Freya del Ronco prova a mettersi sulle gambe per andare al suo inseguimento, poi Floyd che si libera dalla corda anticipando Fender Bay. Febo Spritz in vantaggio a metà della piegata conclusiva, galoppa Futurity EK. Numero Febo 5, in vantaggio nei Futurity confronti di EK, Freya del Ronco, poi squalificato. Floyd, ancora Fender Bay, la retta d'arrivo per Febo Spritz che è in vantaggio nei confronti numero di Freya del 2, Ronco che prova a Florida spostare, ma di Wise L, dentro Floyd. squalificato. Febo Spritz è in evidenza nei confronti di Freya del Ronco e Floyd. Febo Spritz che nel finale viene a vincere al minimo dei giri, al secondo posto Freya del Ronco, al terzo Floyd. 29,3 ad arrivare, 1,16,9 il doppio chilometro di Febo Spritz che vince tutta strada di fuori. Andrea Farolfi per il training di Andrea Sarzetto, i colori della scuderia Valle Falconera, il successo per il figlio di Maraja e Onoria. In percorso esterno, De Bella le labili resistenze di Futurity EK, stacca nel finale, viene a vincere in maniera chiara su Freya del Ronco che è seconda, al terzo Floyd.